Ode al mare Ti amo mare, amo i tuoi segreti, i tuoi silenzi, la tua calma, la tua furia, amo la tua profondità, la tua bellezza, la tua luce, il tuo riflesso, amo tutto di te, amo il modo in cui mi avvolgi e mi accarezzi, amo il modo in cui guarisci le mie ferite, in cui ravvicini il mio cuore e la mia mente, portandomi lontano con te, amo il modo in cui mi appartieni e il modo in cui io appartengo a te, così dolce, così semplice, così forte, amo il tuo essere dentro di me, mare d'inverno con le tue inquietudini, le tue urla, la tua rabbia mossa dal vento, mare d'estate con la tua luce, la tua gioia, la tua leggerezza, amo la tua pretenza costante e mai scontata, amo trovarti sempre lì, certezza assoluta che non ci tradiremo mai, amo il tuo rendermi felice, la perfezione della tua bellezza, ti amo mare, perché amarti è l'unico modo che conosco per viverti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.